La divisa per me è la patria che racchiude tutto ciò che anche io rappresento, l'onore, la dignità, l'umiltà, la determinazione, il carattere, la disponibilità verso gli altri, l'amore verso il prossimo, il sacrificio e al tempo stesso forza, coraggio e speranza, quelle che mi permettono di continuare ancora nonostante tutto, sia a servire lo Stato e lo Stato siamo noi, siamo noi cittadini, sia ad andare avanti nonostante tutto e nonostante le mille difficoltà che quotidianamente devo affrontare, vivere, sopportare. E per forza di cose superare. E per forza di cose superare. E per forza di cose superare.